Musica Destra 4 per sinistra 3, 100 Destra 6 lunga, subito accenno destro, occhio salta Per sinistra 4 Accenno destro in sinistra 3 In destra 3 lunga In destra 3 più In sinistra 4 In accenno destro In sinistra 4, subito destra 3 meno In sinistra 2 più In destra 5, 100 a vista A verde destra e sinistra 5, 100 A re l'arancione, sinistra 3 più Per destra 3 lunga 50 Destra 5 due tempi In destra 4, subito addiri e sinistra 2 lunga Per destra e sinistra 4 In destra 3 più Subito tornante sinistro Alla casa, destra 5, 100 Ai cartelli In versione destra In sinistra 5 Bravissimo In sinistra 5, in destra 5 Alla casa Sinistra 4, subito destra 3 stretto A rail Sinistra 4 In sinistra 5 In destra 4 Due tempi Per Alla roccia Destra 4 lunga In sinistra 3 più 3 più In destra 5 Al vuoto Sinistra 3 In destra 3 In sinistra 4 50 Sinistra 5 lunga Al vuoto diventa 4 In accenno destro Per Sinistra 4 In sinistra 5 Lunga Per 1 Destra 2 più No 2 più No Per Sinistra 5 In Sinistra 5 Per Destra 3 più 3 più Subito sinistra e destra 4 Per Palo Sinistra 2 Più Per Cartello Ritarda Sinistra 4 Chiude su bivio Salta 100 Deciso eh Fine rail Sinistra 3 più In Sinistra 4 In Destra 3 Subito sinistra 3 In Destra 4 Subito sinistra 2 più 50 Al vuoto Destra 2 più Lunga Lascia In Destra 4 Al palo Destra 5 In occhio stai a sinistra Sinistra 4 In Destra 3 In Sinistra 3 Chiude In Destra 2 Per Sinistra 4 Vai In Sinistra 4 Cartello rovescio Destra e sinistra 5 50 Al cartello Destra 5 Subito occhio Sinistra 4 più Due tempi In Sinistra 5 In Destra 5 Per Sinistra 5 Per occhio Ritarda in versione destra Ritarda in versione destra Tira Giro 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 Vai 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 200 Sinistri Alla pianta Destra 4 Per Accenno destro In Sinistra 5 Per Destra 4 2 tempi 4 2 tempi In Sinistra 5 Per Rail Destra 4 Diventa 3 Al buco Subito la ringhiera Sinistra 3 In Destra 5 100 Al muro Sinistra 3 più In Destra 3 Lunga In Subito Sinistra e destra 3 Taglia su Bibi Occhio interno Per Cartello Sinistra 3 Lunga Chiude Per Destra e sinistra 5 Per Sinistra 4 In Destra 3 più 3 più In Accenno sinistro Subito tornate Destra largo Per Sinistra 3 In Destra 4 In Sinistra 4 Subito Destra 3 In Sinistra 5 Paletti Destra 4 In Sinistra 4 50 Destra 4 Per Sinistra 5 Alla pianta Destra 3 più Diventa Tornate Sinistro Sinistro Destra e sinistra 5 80 Sinistra 4 Subito Destra 3 In Sinistra 3 Lascia 100 Frena Sinistra 4 Subito Tornate Destro E 200 Rail Destra 4 In Sinistra 4 Più 50 Sacrifica Sinistra 5 In Destra 5 30 Occhio Chicane 3 Destra Da 3 Biri Destra 3 Subito Tornate Sinistro In Destra 5 Per Destra 3 Lunga Apre In Fine Rail Destra 3 Più Due Tempi Subito Tornate Sinistro Bravo